Domus de Janas sono tombe, si chiamano case delle fate perché in Sardegna fate, orchi, giganti, statue che vengono chiamate giganti ma sono statue, un macello. Quindi questa non è una casa delle fate ma è una tomba. Qui c'è la strada che passa da qua e si può scendere e vedere, magari anche qui sotto poteva esserci qualche altra tomba, vedete? Sembrano delle zone lavorate, magari qui sotto la strada ci sono altri reperti, purtroppo. Non è che lo dico. Pochi metri più avanti l'altra tomba era lì e adesso qua ce n'è un'altra, pare sia un continuo sempre della stessa area archeologica. Le tracce antiche così a bordo strada facendo una passeggiata sono fantastiche. Sono dentro la Domus de Janas, guardate che belle le celle piccoline, ce ne sono un paio, siamo nella necropoli Sacua Salida, ragazzi uno dei posti più belli in assoluto da visitare. Ce ne sono tantissime, poi la cosa bella è che sono anche collegate, quindi questa qui è collegata con quest'altro buco, forse questi sono anche buchi fatti dopo, magari anche dai tombaroli, che qua in Sardegna sono dei veri professionisti. E c'è un'altra laggiù. Sì. Siamo ancora qui in questa zona. Laggiù c'era quella necropoli che abbiamo appena visto e qui guardate ce ne sono tante altre. Ovviamente qui è stato tutto distrutto in epoca moderna dai tombaroli. Chi è entrato in questi luoghi non ha avuto nessuno scrupolo a fare buchi, sono buchi ovunque. Una cosa siamo molto bravi a entrare in questi luoghi e a ripulirli di tutto prima che vengano preservati. Wow! Dentro possiamo vedere diverse porte, diversi disegni, c'è addirittura, si vede ancora l'ocra usata per colorare queste pareti. Fantastico! C'è un signore là dietro. C'è un signore là dietro che urla tutta la sera che cerca il cane. Adesso andremo a vedere qualcos'altro. Quindi queste sono le famose piramidi sarde che si trovano sottoterra.